Io ho apprezzato questa riflessione di buonsenso, dopodiché non le so aggiungere nulla di più, questa è una partita che verrà affrontata a livello di maggioranza e poi successivamente in Parlamento, ma ad oggi non c'è nessuna novità e quindi staremo a vedere cosa accadrà. È attendista il presidente Zaia, come a dire, tra l'apertura a livello nazionale di Fratelli d'Italia al terzo mandato per i governatori e l'effettivo via libera, la strada è ancora lunga, ma è un primo importante segnale. Trovo un'apertura di buonsenso e ragionevole, visto e considerato che questo Paese si stava dando una conformazione a macchia di leopardo sulla durata dei mandati, alcuni presidenti sì, altri no. E se il segretario della Lega Salvini spiega che una modifica della norma blocca mandati è possibile entro l'autunno, per l'assessore regionale Marcato è necessario prendere in fretta una decisione. Siamo a giugno, dovremmo andare al voto a novembre. Insomma, immaginare che si vada dopo l'estate per le decisioni lo trovo poco rispettoso nei confronti dei veneti. Si trovino le segreterie regionali, perché in casa nostra comandiamo noi altri, decidano a chi spetta e si parta con una campagna elettorale. E nell'allargare il discorso, Marcato torna sul blocco dei mandati per gli assessori. Se il tema del limite dei mandati è un tema valoriale, ideologico, per cui è profondamente sbagliato mettere un limite ai mandati, e allora abbiamo un'occasione straordinaria. Siamo l'unica regione che ha il mandato, i 2 mandati blocco per gli assessori. Una legge fatta e voluta da noi, ma se è solo un tema di civiltà, togliamo il limite ai mandati agli assessori in Regione Veneto.